Soffici fiocchi di neve sono cominciati a cadere nel cuore della notte, accompagnati da forti raffiche di vento. In pochi minuti calli e campielli di Venezia sono stati ricoperti da un manto di circa 5 cm, regalando un indiscutibile fascino alla cartolina notturna della città storica. Incantati turisti che torneranno a casa con scatti preziosi da mostrare agli amici sui loro smartphone. Meno inclini al romanticismo i veneziani che si sono svegliati con la città imbiancata e hanno dovuto fare i conti con gli inevitabili disagi. La neve sta bene in montagna. Non a Venezia. No, porta disagi e basta. Mi pare che abbia messo un po' di salsi stamattina, ma comunque insomma non così tanto, mi pare che si scivola un poco. Record di infortuni come sempre sul ponte di Calatrava, vera trappola mortale in caso di gelate. L'intervento tempestivo dei vigili che all'alba hanno posizionato i cartelli di divieto di transito per la pavimentazione in vetro è servito a limitare ma non ad azzerare gli scivoloni. E dopo una serie di capitomboli è stata chiusa anche la scalinata che porta all'imbarcadero a CTV di Piazzale Roma con questo cartello non proprio formale ma che dà una chiara indicazione di come devono muoversi i veneziani. Stamattina si è visto che tanta gente scivolava, per cui in questo caso i vigili ci hanno chiesto la disponibilità di mettere queste due segnalazioni. Le abbiamo fornite e dopo loro hanno messo le transenne, lo spago. Così almeno abbiamo evitato che cadessero altre persone. Il lavoro degli operatori di Veritas, impegnati dal primo mattino a spalare e spargere sale, ha comunque ridotto al minimo i problemi, consentendo di muoversi per la città abbastanza agevolmente senza perdere il buon umore. È bello con la neve. Venezia è come un fiore, anche con la neve.